che abbiamo un po' rovinato la più bella cartolina della nostra città. Da questo tratto di strada, guardando verso la spiaggia, si poteva vedere veramente un panorama bellissimo, dove veramente era tutta la nostra spiaggia, si apriva agli occhi dei nostri visitatori, quelli che arrivavano passando, oltrepassando la curva lì dell'ex galoppatoio, poteva godere di questa vista che oggi è stata deturpata da questi massi. Continuiamo ancora a buttare materiale in mare e quindi con conseguenze che spesso sono disastrose per la spiaggia stessa, perché ogni elemento che viene messo in mezzo all'acqua poi procura e provoca una reazione che spesso è quella dell'erosione, magari non qui, un po' più in giù o un po' più in là. I lavori sono in corso e quindi adesso il panorama che si vede non è dei migliori, c'è acqua putrida, sporcizia, un cattivo odore. Ma secondo voi, una volta terminati, le cose miglioreranno? Ma io spero, mi auguro che appena, ma subito, qui non possiamo aspettare quest'estate. Se quest'estate resteranno le stesse condizioni che sono qui adesso, questo tratto di San Benedetto, questo posto sarà impraticabile, non si potrà più passeggiare per gli odori, i cattivi odori che emaneranno poi le acque stagne, la sabbia putrida e tutto quello che è le alghe, ma soprattutto il materiale che si accumula alla foce dell'Albula. Io voglio capire quello scienziato che ha detto se facciamo questo pennello, poi lo sporco, i materiali, i detriti andranno a largo e si disperderanno dove? In mare? Dove torna? Poi sulla spiaggia, no? Ecco, allora a che è servito questa operazione? A far sì che tutti i guai, ecco, che ci siamo tirati dietro fossero maggiori di quelli che avevamo prima. Adesso vedere un'albula sempre attappato dai detriti, che potrebbe anche mettere in difficoltà se le condizioni del mare da Levante, pioggia torrenziale, i detriti che arrivano dall'albula e che in contrasto con le onde del mare, la forza delle onde del mare, attapperanno la foce e quindi potrebbe anche, ipotesi remota, ma anche far esondare l'albula stessa.